Ehi là, buongiorno, sono le 9:40, non è lunedì, è domenica. Faccio un piccolino pezzettino, è domenica mattina, un piccolo pezzettino di video già oggi perché mi sono svegliata e c'è la neve. Hanno previsto tanta neve. Chi è che mi chiude la porta? Il piccolo. E quindi la neve è questa. Che tristezza infinita, cioè a me proprio non piace, a voi piace vederla, ma vi assicuro che poi quando c'è è tutto un disagio perché dà fastidio a tutto. Vabbè, però serve per la natura, quindi deve nevicare. Niente, con questo minuto di video io vi aspetto a domani, che è il vero inizio, sarà il vero inizio del weekly vlog. Eccomi qua, è lunedì, avete visto che nevica? Ma è strano, no? Strano che nevichi, mamma mia, siamo in febbraio domani, Cioè, siamo in febbraio domani? Sì, è lunedì. No, domani, oggi è l'ultimo giorno di febbraio perché è il 29, domani è marzo, quindi la neve dovrebbe darsene, tagliare la corda. Ho i gatti che sono pazzi, cioè stanno facendo un casino, io non li sopporto più, veramente. Cioè, ma dovete vedere come corrono, sono pazzi. Nel frattempo io mangio le gallette di mais dell'Eurospin, perché devo finirle, se no scadono, e allora devo mangiarle. Così quando non so cosa fare, invece che mangiare schifezze, mangio queste. Sto rispondendo a una mail perché quelli di Panda Hall mi hanno contattata tipo una vita fa e io non ho più risposto, mi sono dimenticata, per collaborare con loro e quindi vediamo insomma se si avvia una collaborazione. In caso vedrete i video insomma in futuro. Non immaginerete mai dove sto andando. Oggi è martedì, Sì, ok, ormai dovreste essere abituati a saltare dei pezzi di giornata, perché veramente ieri sono stata a computer tutto il giorno a giocare a computer, quindi ieri proprio mi sono dedicata al relax. Oggi sto andando, madonna quanta neve sulle montagne, oggi sto andando all'Eurospin, stranamente, no, perché il Lidl è più distante e non ho voglia di andare fino al Lidl. Spesa fatta, mi sento una pazza a parlare col telefono qui perché qua da me diciamo che sono tutti molto molto chiusi di mente e quindi qualsiasi paese qua intorno e quindi è un po' strano, nel senso non è come in città che comunque la maggior parte degli youtuber sono in grandi città, no? Qui da me è una cosa nuova, perché sono solo io, ci sono altri due ragazzi, che mi fa strano dire ragazzi perché io me li ricordavo bambini, sempre del mio paese, sempre nella mia frazione, che fanno video. Ma è una cosa molto strana perché qui veramente la mentalità è chiusissima. Mia mamma l'altro giorno mi fa: non devi dire che una roba su qua a Cortina, ecco. Guarda che io non ho specificato i nomi dei ristoranti, no. Io ho detto in generale i ristoranti o i rifugi di Cortina si riforniscono qui all'Eurospin ed è vero, perché è la verità, solo che la verità sta molto molto scomoda a tutta la gente qui intorno, cioè veramente sti paesi ci sono tante persone false, ma tante, poi conoscendosi tutti è ancora più difficile far accettare il fatto di fare dei video, e in più fare dei video e dire cose del genere diciamo che non è il massimo, però è la verità e io sono sincera e onesta nella vita e lo sono anche qua su YouTube, quindi madonna quanta neve, l'altra volta non c'era così tanta neve.
c'è una montagna! Oh, mamma mia, vabbè. E comunque sì, è molto difficile far video perché non si possono dire tante cose, perché essendo paesi piccoli basta un niente per fare su un casino della Madonna. A casa, sì, sono oscura, ecco, così sono illuminata. Sono a casa e sì, devo ancora fare il letto. Adesso metto via la spesa, la poca roba che ho preso per i gatti. Adesso li faccio uscire un pochino in poggiolo, che così prendono un po' d'aria, stanno un po' al sole. C'è un sole caldissimo e adesso sapete cosa faccio? Dunque, sono 23 gradi al sole. Io adesso stendo una lavatrice, c'ho qua una maglia. Stendo una lavatrice, ne ho già messa un'altra con gli asciugamani, che tanto quelli se non si asciugano di fuori li metto sul forno e si asciugano durante la notte, quindi non ho problemi. E poi vado a pulire la muffa in camera da letto perché c'è bisogno, e questa volta non credo di usare candeggina. Volevo provare a usare l'aceto, vedere, perché candeggina rimane tanto nell'aria anche per più giorni e quindi boh, vedrò. Intanto vado a stendere. Ecco, ho sistemato la muffa, questo è il risultato. Questo è proprio il muro macchiato dalla muffa, non viene più via. Bisogna grattare il muro, mettere i prodotti antimuffa e imbiancare. Però adesso non è stagione per farlo. E vedete, sale su, sale su, sale su fino a qua. Fino a qua ci sono i puntini, cioè anche qua ce n'è qualcuno. Comunque ho passato tutto il muro. Non mi dispiace così la camera, non è brutta, c'ho il doppio, triplo, quadruplo mento a star così. Non mi dispiace, il problema di avere la camera così è che non abbiamo corrente elettrica. Perché? Perché non so come hanno fatto l'appartamento, le prese elettriche sono solo sull'altra parete e quindi qui cioè, è bello così, perché abbiamo le due finestre davanti al letto, no? Anche per fare i video c'è una bella luce. Però, niente, mi toccherà rigirare la camera di nuovo, perché appunto c'è questo problema. E poi c'è il problema dell'umidità sul pavimento lì dal bagno. Fa umidità, siccome noi di solito teniamo il letto e il letto sotto è tutto aperto, anche la testiera, c'è solo questo pezzo qui, sotto è aperto, la testiera non arriva fino in fondo e quindi può passare aria. Invece mettendo l'armadio lì aria non ce n'è e quindi c'è il problema dell'umidità del pavimento. Quindi mi dispiace perché così non è male come situazione in stanza. Sì, non guardate i vestiti, ma dovevo alleggerire un attimino l'armadio. Sì, così non è brutta. Guardate che carina. Zac zac. E abbiamo le due finestre davanti, cioè io sto sul letto, ho le due finestre davanti. Vabbè, cambio tutto e vado a mettere legna nel fuoco più che altro perché sennò mi muore tutto. Buongiorno. Oggi è mercoledì. Vabbè, oggi è mercoledì, c'è tanto sole fino adesso, poi hanno messo brutto, se non sbaglio da stasera torna la neve. Che palle, cioè si vive così bene senza la neve. Vabbè, niente, quindi poi ieri pomeriggio ho fatto tutti i miei mestieri e alla fine non ho più registrato perché tra una cosa e l'altra c'è sempre qualcosa da fare. E adesso c'è ancora un po' di odore d'aceto, ma non si sente più di tanto. Io adesso volevo cambiare lenzuola e fare la lavatrice e stenderle perché così per oggi queste sono a posto. E visto che viene brutto tempo devo lavarle subito e asciugarle subito, se no le tengo lì da lavare una vita e mezza. Ho un'afta in bocca da questa parte e che palle, cioè stavo pensando di cambiare, no, non lo so neanch'io. Cari miei, non so neanche io cosa fare, stavo guardando i gatti.
i due fratelli che non sono fratelli. I gatti hanno combinato qualcosa perché si nascondono. No. Oh. Sono pazzi. Andiamo a buttare a lavare tutta sta roba. Arrivo a casa e la coperta si trova qui praticamente. Cioè, non so, la coperta era lì sulla sedia insieme alle altre e adesso è qua. Cioè, mi spiegate voi perché è qua la coperta? Oddio, avere dei gatti così veramente portano in giro tutto. Portano in giro tutto. Lavatrice finita. Sì, è andata anche a New York, mi pare, questa lavatrice. Se trovate nei negozi questi capricci snack ketchup e basilico, comprateli perché sono buonissimi. Marca Monviso. Sono quelli che vi ho fatto vedere nel video della degusta box. Beh, sono veramente veramente buoni. E questo è il crostino. Sì, non è grandissimo, nella sacchetto ci sono tutti gli altri. Pepe, ti piace? Vuoi annusare? Buono, mamma. Oddio, piace anche a Pepe forse. Bello. Ho steso la roba. Non si vede niente, non c'è fuoco. Non c'è fuori, no, è fuori fuoco, non c'è fuoco. È fuori fuoco. Eccomi qua, questa sera maschera purificante, questa qui del Lidl. Ne ho ancora, cioè. Quindi diciamo che ho diverse scatole con i campioncini e devo utilizzare questi campioncini perché comunque questa è ancora buona, 2017, perché comunque ho diverse cose, tipo anche degli oli in versione prova. Questo va bene anche per il viso, Pink Lotus, va bene per anche il viso grasso. Io ho la pelle grassissima, per quello faccio questa qui purificante. Niente, faccio la maschera, faccio la doccia, lavo i capelli, faccio tutto e ci vediamo domani. Ciao a tutti! Avete visto? Neve ancora. Oggi vlog al buio, tipo. Vabbè, qua ho già aperto, sì. Dunque, poi ieri sera ho messo anche lo smalto. Oh, che bello. Bello questo colore. Questo qua sarebbe lo smalto. Ho fatto solo una passata. Questo qua è dell'Avon e è quello magnetico. Bello, bello. Non ho usato i magnetti io, non mi interessava quello, mi interessava solo lo smalto. Va bene, faccio colazione e il latte l'ho già scaldato, devo farmi il caffè e faccio colazione. Ho tolto la neve e in realtà sono in casa da un po', ma mi ero dimenticata di aggiornarvi. C'è vento perché gli alberi si muovono e sopra hanno messo ancora neve. Cioè, vi ho detto, andiamo avanti fino a aprile con la neve ormai. E così, adesso mi sono preparata un po' di acqua calda, mi faccio un tè perché ho bisogno di scaldarmi le ossa e ho preso tutta sta neve. Sì, avevo il berretto, sciarpa e tutto, però ho freddo adesso, ho appena acceso il fuoco. Non è caldo qua dentro. Il tè dove cavolo ce l'ho? Ce l'ho di qua, eccomi qua. Niente, faccio il solito tè nero, questo qui. Dove vi metto? Qua un attimo. Fermi là, buoni, non vi muovete da lì. Ok. Tiro fuori questo. Ieri sera avevo lavato anche i capelli, no?
No, sì. Avevo lavato i capelli e ho notato che le punte, le lunghezze sono veramente secche, secche, secche. Ecco qua. Zac. Il mini codino. Situazione poggiolo di oggi. Questa è la situazione. Mi sono dimenticata anche le mollette lì ieri. Che tutto pieno di neve. Devo andare fuori a pulire, ma non ho voglia. Rieccomi da stamattina, non mi sono più fatta sentire, sono in macchina e siamo stati, questa volta ho avuto l'accompagnatore, di solito vado da sola, siamo stati al Lidl perché volevo andare questa mattina, ma stamattina era impossibile muoversi e quindi niente, pomeriggio. Quindi siamo stati al Lidl, ma la spesa, vi faccio il video spesa dopo. Adesso vi faccio il video spesa, no, vi faccio vedere in breve che cosa ho preso alla EO. Ok, quindi video spesa in macchina mentre andiamo a casa. Questi sono i prezzi, quindi guardatevi i prezzi se vi interessa. Allora, vabbè, aromi vaniglia 90 centesimi a scatolina. Poi ho preso la farina di riso e ho trovato solo questa. Solo che questa ce n'è senza glutine, ma non è tanta. Aspettate che guardo. No, non è tanta. 500 grammi. Poi ho preso il macinato costato 5,49 €. E poi ho trovato questa qui, la nocciolata senza latte, cioè questa è proprio fatta per me solo che costa tantissimo, veramente è un prezzo esagerato. Comunque invece di prendere quella normale ho preso questa qui, aveva qualche centesimo di differenza e quindi questa è senza latte. Per me che sono intollerante, perfetta. Ok, questi sono gli ingredienti. Sembra molto molto buona, non vedo l'ora di assaggiarla. Buongiorno, oggi è venerdì. Sto andando via. Stranamente vi devo appoggiare da qualche parte. Dove vi appoggio? Non c'è un appoggio qui. No. Mi metto un attimo qui, state lì, devo andare via. Oddio, cade. Ok, non sta. Vado via e vado devo andare in posta a pagare l'Avon e poi devo comprare il pane e poi vado su da Gamma che ha bisogno per inglese, quindi non era nei miei programmi ma vado su lo stesso e vabbè. Adesso ho messo una lavatrice a andare, quando torno poi la stenderò. E sì, pomeriggio inglese, ancora poche lezioni per fortuna perché sta iniziando ad essere un po' pesante la situazione, è come andare a scuola, perché ogni venerdì c'è questo impegno e non è mezz'ora, un'ora e mezza e sì, si inizia a sentire, ecco. Allora, aspettate che sono incasinata, ok. Oggi c'è il sole, una bellissima giornata di sole. E boh, vado, vi riprendo qualcosa e boh. Adesso devo muovere la macchina che è ferma dall'altro giorno. Ecco, pane preso e adesso sono andata fino alla chiesa, poi sono scesa e sono salita dall'altra parte nel gruppo 400 delle ville, solo perché volevo fare la foto al paesaggio, solo per quello sono salita fino qui e da questa parte la strada è tutta bianca con ghiaccio e neve
faccio la foto al paesaggio e ve la metto dopo questo pezzo di video. Cioè, è bellissimo. Tutto pieno di neve. Vi zoomo un attimino per farvi vedere il bosco. Beh, bello, no? Paesaggio. Guardate. Ecco, che bello. Io adoro venire qua su perché c'è una pace, un silenzio. Beh, questo è il mio posto preferito di tutto il villaggio. Là ce n'è un altro, però qui c'è proprio pace. Qui si sta benissimo. Adesso mettiamo in moto la macchina e vado giù a casa. Adesso andare in giù dovrò stare molto attenta perché si scivola parecchio. Sì, non parte neanche la macchina. Slitta, ecco, partita. Perché guarda qua quanta neve. Sì, hanno pulito, sono stati bravi, però c'è tanta neve, sì. Allora, speriamo che si sciolga anche questa neve presto. Wow, se fa caldo magari, ma ne ha fatta veramente tantissimo. Che bello anche qua, cioè a me piacciono le strade, non so a voi, io vi ho ripreso sempre, anche ieri, vi ho ripreso la strada con gli alberi innevati sopra, è bellissima, sembra una strada delle favole, avete presente? Bello, cioè il paesaggio così è veramente bello. Ovvio che poi quando non c'è più la neve sugli alberi, che è tutta caduta, tutta sciolta, non è più bello, non ha più lo stesso fascino la neve, dà fastidio. Ecco, è quello che dico sempre, la neve è bella però solo appena scesa e col sole. Angela! Ciao Angie! Angie, Super Angie! Ciao Super Angie! Ciao Celestino! Ciao amore! Cosa mi racconti? Celestino? Celestino! Ciao Celestino, ciao! Celestino! Ciao! Celestino! Celestino! Ciao! Simon! Ciao! Come qui vedete sono le 2:30 circa. Io concludo il vlog adesso perché sapete che dopo ho inglese, quindi dopo non registro più niente praticamente. Ci vediamo al prossimo videoblog. Ciao!